Questa sera volevo farti una domanda. Ma l'amore è qualcosa che esiste o si costruisce? Entrambe le cose. Ma talvolta incontri una persona e ti innamori, poi ne incontri un'altra e ti innamori ancora e comprendi che questo ti può capitare con più persone. Sì, è vero, innamorarsi più volte nella vita dipende da quanto ti rendi sempre più disponibile ad amare la vita. Quindi ci si può innamorare più volte. Certo, più cammini nella via del cuore, più inizierai ad innamorarti della vita e la vita si svelerà a te. E così l'amore. Non è qualcosa che trovi, no, è qualcosa che si svela a te, qualcosa che è sempre stato in te e che si apre a te nella misura in cui hai tolto e ripulito il cuore dalle credenze, dai preconcetti, dalla morale, dalle aspettative, da qualcosa che non sei tu. E più ti aprirai a te, più ti aprirai alla vita e più ti aprirai all'amore. Ma quindi l'amore è qualcosa che esiste? Sì, è dentro di te, così come la vita. Allora l'altra persona cosa c'entra? L'altro è uno specchio che risuona con te della stessa vibrazione di unione, ma l'altro non è l'unione, diciamo, ne è la cassa di risonanza. Sì, ma come mai mi capita di sentire di più con una persona rispetto a un'altra? L'amore di coppia, appunto, non si sente con tutti. Non con tutti si crea quella chimica fisica, alchimia spirituale che ti portano in uno stato d'amore. Sì, ma chiariamo dei punti. L'innamoramento non è amore. No, l'innamoramento è un ponte per l'amore, ma l'amore è un'altra cosa. Ma perché ci si innamora di una persona ma poi non si arriva all'amore? Perché l'amore si costruisce. L'amore esiste, ma serve anche un percorso di conoscenza dell'amore, che la vita insegna a chi conduce la via del cuore e impara a come mettere le ali all'amore. Come una conoscenza? Ma no, dai, l'amore se c'è, basta a se stesso. Se c'è, porta una coppia ad amarsi senza tutto questo sforzo. Se fosse così, chiediti come mai molte coppie innamorate che giurano di amare non riescono nel tempo a trasformare l'innamoramento in amore. Beh, sì, è vero, ne conosco molte, anzi forse troppe. Allora non basta innamorarsi, non basta sentire che c'è dell'amore tra due persone, questo non è abbastanza per garantire che nascerà e si svilupperà un rapporto d'amore. Questo non basta garantire un rapporto che continui nel tempo. Mi dispiace di deluderti, ma no, non basta. L'amore si costruisce. Tu puoi essere innamorato, puoi sentire un bellissimo potenziale d'amore, ma a quel punto sei solo all'inizio nel mettere le ali all'amore. Perché spesso non si riesce a mettere le ali all'amore? Perché anche se c'è un potenziale non nasce questo slancio? Perché non sempre si è maturi nello stesso tempo, talvolta uno dei due deve percorrere ancora un pezzo di strada. Mettere le ali all'amore significa anche mettere le ali al proprio cuore e questo è un lavoro che necessita una grande maturità e poi questo viene nel tempo e viene con diverse esperienze di vita e talvolta non si è nello stesso tempo di maturità. Talvolta anche se c'è esperienza non si creano queste ali. Sì, poiché non tutti hanno la volontà e il coraggio di intraprendere questo percorso. Quindi l'amore è qualcosa che c'è, è una costruzione o è una scelta? È tutte e tre queste cose messe insieme. Ci si innamora su un'intesa chimica e fisica che genera la passione. La passione porta all'innamoramento che crea un ponte per l'amore, ma poi bisogna scegliere di voler mettere le ali all'amore giornalmente, altrimenti si spegnerà. Tutto questo condurrà ad un'alchimia spirituale e per entrare continuamente nell'amore bisognerà sceglierlo di volta in volta, bisogna volerlo per farlo crescere e per mettere le ali. Cosa significa sceglierlo? Significa scegliere di volere mantenere costantemente verità con sé, apertura, piena presa di responsabilità, vulnerabilità, sincerità, fiducia. Vedi, nel tuo cammino troverai diverse persone in cui sentirai questi potenziali, ma tutto poi si riduce in una cosa sola, la scelta di volere camminare insieme attraverso il fuoco dell'amore e insieme costruire le ali dell'amore. Perché parli di fuoco? Parlo di fuoco perché l'amore chiede trasformazione e trasformarsi è doloroso, come tutti i passaggi di consapevolezza. Ma, ma, ma come si fa a mettere queste ali insieme?
insieme ammettere che non potrai mai possedere l'altro, insieme sentire che non c'è niente di scontato, insieme comprendere che non esiste sicurezza in amore, insieme aprirsi alle proprie vulnerabilità, insieme ammettere i propri attaccamenti e bisogni infantili, insieme ammettere di avere paura di amare e essere amati, insieme fidarsi di se stesso e dell'altro, insieme lasciarsi liberi e lasciare liberi, insieme essere fedeli a se stessi e comunicare i propri veri bisogni e confrontarsi nella verità, insieme scegliendolo ogni giorno. Mamma mia, questa sarebbe una preghiera da fare tutti i giorni. Spesso neanche ci si rende conto di quanti meccanismi soffocano l'altro, di quanto male ci si fa, di quanto ci si imprigiona, e quando ci si accorge di questo è ormai troppo tardi. La vita è fatta di trasformazioni. Non esiste il troppo tardi, esiste il presente, tutto serve. La strada del cuore è fatta di tante esperienze. Se si vive in profondità e con la volontà di cambiare, si fa tesoro delle lezioni avute e queste portano a un radicale cambiamento, ma sempre se uno lo vuole. Mi rimane ancora un dubbio però. Mi sembra tutto così difficile e poi non mi sembra sia così semplice trovare una persona che voglia fare una strada insieme. Non preoccuparti se esiste o no tale persona, preoccupati di trovare in te le ali dell'amore. Preoccupati di ascoltarti momento per momento e scegliere di amarti, di rispettarti, di essere fedele a te stesso, di sentire quali sono i tuoi veri bisogni e fare di tutto per sostenerli e comunicarli. In una parola sola, senti fiducia nel tuo cuore, fiducia che la vita è amore. Oh. Grazie, grazie, grazie.